Ho il cazzo duro Porca i Dio Sfiga che ricevuto Vabbè dai mettiamo un po' di Mettiamo un po' di musica abilizzazione Dai almeno ci Sbollentiamo un po' Ok Se tu dici Porto Porto Dio Faccio così ragazzi Almeno stiamo belli tranquilli Belli safe Non so se conviene fare questo Il turno dopo Ma è bello figo questo Chi è? Ma chi è? Ma chi è? Allora non mi devo dimenticare io col cervello di merda che mi ricordo Che questo qui è la cat grit Quindi vediamo un attimo come risolvere E che coglioni però sta magia gemella Oh Sti gemelli lasciati in bocca a casa cazzo Quindi c'è un'altra di questa Ho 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 Li farò fuori tutti Potendo ne fa un'altra Ma sicuro che ne fa un'altra Buona voglia Le sorprese non sono finite Era meglio a casa con il futuro Allora io quanti danni c'ho dopo? C'ho Leroy Dorni in mano 5 8 3 8 Ok 6 12 Ok lì Ok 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 Passo Perfetto Porco di Appello eh Appello di figa Eh non ci sono ripensato a sta roba Madonna che paura Su questo che cazzo Qua sotto Anderi Un ruco demonio Ah no Ma che porco demonio Passo Allora Ok fai lo power lì Va bene non è un problema Possiamo andare in testa tranquillamente Cinque danni e li faccio Cinque danni e li faccio tranquillamente No ho decebuto pure questi 538 E da qua gli viene fuori C'è qualcosa che Da qua gli viene fuori qualcosa di forte Sicuro Eccolo Non è un problema Ma porco di Ma che mi stai a ti porco Ma che mi stai a ti Ma che mi stai a ti porco Ma che mi stai a ti porco Eh No ragazzi Io ho i nervi a mille Devo Ho down Questo gli costa 12 Questo gli costa 12 No town Te prego Dai una volta nella vita No town Cazzo Ma porca Ma porca Ma poi questa Da dove cazzo la presa Ce l'ha dato al deck Meno 2 Ok vinde il turno dopo Ok vinde il turno dopo Mangi il cazzo Troia Porca Troia Ok calma e sangue freddo Ragazzi Calma e sangue freddo Calma e sangue freddo Calma e sangue freddo Sono veramente brutto Quando bestemmio Sono veramente brutto Quindi bisogna essere positivi Nella vita Calma e sangue freddo Ciao a tutti Ciao a tutti